Come sempre riprendiamo da dove eravamo arrivati al video precedente e quindi continuiamo con gli step dell'installazione e configurazione dei servizi. Quindi siamo arrivati al punto di dover configurare, quindi creare le retention policy sul nuovo database InfluxDB creato per OpenHub 3 e al momento vuoto, e poi proviamo a fare una pensata su quali potrebbero essere le continuous query che poi andremo a creare nel momento in cui verranno create le tabelle sul database. Fatto questo, andiamo a settare sull'OpenHub 3 che stiamo configurando questo database come motore di persistenza di default e poi andremo a creare un item di test e vedremo che i dati che gli andremo a scrivere sopra verranno scritti sul nuovo database. In questo modo terminiamo il secondo step di installazione e configurazione servizi. Prima di iniziare con la configurazione pratica, diciamo proprio solo due cenni di che cosa sono le retention policy e le continuous query su InfluxDB e perché possono tornarci utili nel nostro scenario. Poi per approfondimenti si può guardare la guida di InfluxDB, che è fatta bene, abbastanza semplice, spiega bene i concetti e fa riferimento anche a un mio vecchio video dove avevo già fatto un'introduzione di questi concetti. Fondamentalmente una retention policy è una regola che viene data su un database tramite la quale vengono gestiti i dati storici memorizzati sulle tabelle. Infatti InfluxDB può in automatico cancellare i dati oltre una certa data per permetterci di mantenere le tabelle solo con una certa profondità storica. Questo lo si può fare appunto creando delle retention policy e specificando la durata dei dati. Quindi se noi creiamo una retention policy di un giorno, sulle tabelle che saranno gestite da quella retention policy avremo i dati al massimo di 24 ore. Poi in automatico, man mano che arriveranno i successivi dati, InfluxDB li cancellerà. Di default InfluxDB, quando viene creato un database e non viene specificata una retention policy particolare, crea una retention policy di default chiamata autogen che ha durata infinita. Quindi fondamentalmente come un database standard tutti i dati che vengono inseriti rimangono, a meno che non vengano cancellati manualmente. Insieme al concetto di retention policy si può applicare anche quello di continuous queries, che permette di al posto di cancellare direttamente i dati, definitivamente i dati dalle tabelle in base alla retention policy, appunto prima di cancellarli possono essere aggregati su timeframe superiori e quindi memorizzati calcolando delle aggregazioni. Quindi fondamentalmente io posso avere appunto una retention policy di un giorno e poi i dati più vecchi di un giorno, al posto di andare a cancellarli definitivamente, posso aggregarli, creare un dato media del giorno e memorizzarlo in un'altra tabella con un'altra retention policy magari di un mese. Quindi io avrò per quel particolare valore avrò i dati al dettaglio per un giorno e poi avrò i dati media giornalieri per un mese e così via. Quindi la continuous query non è nient'altro che un'altra specie di regola che permette di leggere dei dati da una certa tabella e scriverli in un'altra, effettuando eventuali aggregazioni. Questi due concetti possiamo applicarli al nostro scenario di home automation con OpenHub 3, perché possiamo decidere in base al tipo di dato che andiamo a memorizzare come persistenza quanto vogliamo tenerlo e se vogliamo effettuare delle aggregazioni automatiche per evitare di appesantire troppo il nostro database. Ad esempio ci sono dei dati come i dati di ping dei dispositivi di rete che ne arrivano tantissimi nell'arco di un'ora. Alla fine a noi non interessa avere questi dati così di dettaglio magari per tutto il mese. Possiamo tenere solo quelli dell'ultimo giorno, quindi creeremo una retention policy di un giorno per questa tabella e poi una continuous query che ci fa la media giornaliera di questi dati. In questo modo avremo un dato di dettaglio più preciso possibile, però con profondità storica solo di 24 ore. Successivamente avremo un dato aggregato giornaliero, quindi per ogni tipo di misura che andremo a memorizzare potremo definire delle regole di questo genere. Andiamo quindi a vedere come si fa. Partiamo come sempre dal nostro portainer e ci colleghiamo al container InfluxDB dove abbiamo la nostra istanza database che sta girando.
Ci colleghiamo al database che abbiamo preparato per OpenHub 3 e guardiamo che retention policy ci sono già. Abbiamo la retention policy autogen, che è quella di default che viene creata in automatico ogni volta che si crea un database e non si specifica una retention policy particolare. Ed è una retention policy a durata infinita, quindi tutti i dati scritti sulle tabelle vengono mantenuti. A questo punto noi ci creiamo le nostre retention policy che poi vorremmo utilizzare con OpenHub. Io ne vorrei creare una giornaliera dove OpenHub andrà a scrivere direttamente i dati, una mensile e una annuale, e manterrei anche la autogen per i dati che voglio mantenere all'infinito. OpenHub scriverà su quella daily, quindi quella giornaliera, poi tramite delle continuous query, in base al tipo di misura che voglio gestire, creerò delle aggregazioni sulle retention policy più lunghe o su quella infinita. Quindi iniziamo a creare le retention policy, siamo da quella giornaliera e la settiamo di default. Poi creiamo la retention policy da 30 giorni e la chiamiamo month. Poi creiamo quella da un anno, quindi 365 giorni, la chiamiamo here e dovremmo essere a posto. Andiamole a vedere. Quindi abbiamo giornaliera di default, mensile, annuale e infinita. A questo punto tutti i dati che verranno scritti su questo database senza specificare una retention policy particolare verranno mantenuti per al massimo un giorno. Poi verranno cancellati. Come ho detto prima, per evitare la cancellazione si possono scrivere delle continuous query che permettono di aggregare il dato ogni tot di tempo e scriverlo su altre retention policy, quindi magari sulla stessa tabella ma su una retention policy diversa per mantenerlo più a lungo, però comunque aggregato. In questo modo il nostro database dovrebbe rimanere sempre abbastanza snello come dimensione. Eventualmente ho mantenuto anche l'autogen perché per alcuni tipi di misure voglio mantenere sempre tutti i dati. Ad esempio per la misura di produzione del fotovoltaico preferisco mantenere sempre tutto. In questo momento non creo nessuna continuous query perché non avrebbe senso. Ha senso poi avere queste continuous query man mano che avrò gli item reali che verranno a scrivere su questo database. Se volete vedere un esempio di utilizzo della continuous query potete fare riferimento al mio vecchio video dove avevo fatto una prova di un sensore di temperatura che scriveva per un tot di tempo e questi dati venivano spostati da una retention policy all'altra e aggregati. Adesso passiamo a impostare OpenHub 3, il motore di persistenza di OpenHub 3 su questo database, quindi che andrà a scrivere sulla retention policy day. Poi creeremo un item e scriveremo dei valori per verificare solo che il motore funzioni. Per fare questo devo fare finalmente il primo accesso alla dashboard di OpenHub, quindi andando sull'indirizzo IP del Raspberry porta 8080, la prima volta dopo aver installato OpenHub pulito ci ritroviamo di fronte alla schermata che ci chiede di creare un utente. Quindi io mi creo l'utente admin, metto la mia password, devo cercare poi di ricordarmela e creo l'account. Poi dobbiamo fare le impostazioni regionali, diciamo il language io lascerei l'English, la regione mettiamo Italia, time zone Europe Rome va benissimo. Andiamo avanti col setup, mettiamo la location, a posto. Poi gli add-on diciamo che li installiamo poi dopo e siamo a posto. Eccoci finalmente sulla nostra dashboard. Allora, subito per fare la prova che dobbiamo fare, dobbiamo andare a installare il motore di persistenza. Quindi andiamo su persistence e aggiungiamo influxdb. Ok, ecco che ci appare. A posto. Poi torniamo sui settaggi,
in basso a destra ci è apparso InfluxDB Persistent Service, andiamo a definire i parametri di connessione al nostro InfluxDB, quindi database URL è lo stesso IP localhost, quindi il Raspberry, la versione è la 1, lo username è OpenHub, la password è quella che ho settato quando ho creato l'utente, l'authentication token si usa solo per InfluxDB versione 2, il database è l'OpenHub, retention policy, io andrei a scrivere day. Non aggiungerei per adesso ulteriori tag al nostro record che verrà creato su InfluxDB e salviamo. Andiamo quindi a settare la persistenza su InfluxDB come default e poi andiamo a creare un item di esempio. Creo proprio un item banalissimo al volo, test label test, aspetta che lo scrivo piccolo, type string va bene, lasciamo tutto così com'è, create, poi ci andiamo a collegare di nuovo al database, al momento il nostro database è ancora vuoto perché dobbiamo scrivere su questo item. Quindi per scrivere sull'item possiamo utilizzare le API. Quindi update the state of an item, quindi usiamo questa. Try it out, qua scriviamo inizio. Il nome dell'item è test. Sembra che sia andato tutto bene. Adesso giusto così andiamo sempre tramite API a recuperare lo stato dell'item e vedete che abbiamo inizio, quindi in teoria sull'item abbiamo scritto. Andiamo a vedere se è stata creata la misura test, perfetto. Andiamo a vedere cosa c'è dentro. Ecco il nostro record. Il time si vede in formato Unix timestamp, dovrei usare la precision RFC 3339 mi sembra, infatti eccolo qua, quindi funziona tutto. A questo punto possiamo, man mano che creeremo gli item, andare a definire effettivamente le continuous query per la gestione dei dati storici. Giusto per completare la configurazione del motore di persistenza che normalmente io utilizzo, vado ad aggiungere anche il MapDB, che è il motore di persistenza che permette di mantenere l'ultimo valore di ogni item. E per adesso glielo metto di default. In questo modo ogni volta che c'è un riavvio del servizio di OpenHub tutti gli item dovrebbero tornare allo stato in cui erano quando è stato spento il sistema. Bene, a questo punto possiamo mettere di verde anche gli altri punti e così abbiamo finito il secondo step dell'installazione e configurazione servizi, abbiamo fatto anche il primo accesso alla dashboard di OpenHub. Dai prossimi video andremo avanti con la creazione del modello semantico, quindi andremo a creare la configurazione della nostra casa.